3, 2, 1, parte a Gricinella! Cazzo, spinge la prima! Oh, la fanga! Oh, è là! Eh, scivola! Asticazzo! No, aspetta, che è che non ha la GoPro? Lui, la regola dice che vado avanti. Ah, ma cazzo, ma siamo cascati insieme! Vecchio, ho flippato la bici! Ciao! Ho capito dove morirò, qui. Scevola, scivola, scivola. Ma no, ma lì si tagliava, c'è una pietra che rotola. Oh, qui comunque scivola, cazzo. Dai qui roga. Mi c'è clip al pedale. Dove c'è? Ma cazzo. No, si è rivoltato. Vai cazzo Giovanni. Che burde. Tira dritto. Non mi si clipa il pedale, chico. Ok l'ho clipato. No, ho sbagliato. Ferma, ferma. Occhio, ferma. Cosa è successo? Ok, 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 ferma, ferma, ferma. Ferma. Cosa è successo? Oh, qui comunque scivola, cazzo. Iniziamo a fareazo. Turniamo a inserciare. Qui fa ora, non. Grazie a tutti. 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 All right. All right. All right. All right. All right. All right. All right.